Meraviglioso. Oggi vado a fare un risotto partendo da un grande classico, un enorme, gigantesco classico della cucina romana che poi in realtà è cucina razziale, cucina italiana, cucina di tutto il mondo. La matriciana, faccio il risotto alla matriciana e verrà buonissimo. Partiamo dall'affettare il guanciale. Guardate, le dimensioni non sono né troppo piccolo né troppo grande, abbastanza, diciamo, quasi una sorta di cubetto di medie dimensioni. Ecco fatto. Metto un pochino di olio nella casseruola, non tantissimo, accendo il fuoco e ci metto il guanciale. Ora questo guanciale lo dobbiamo far diventare traslucido e deve perdere una buona parte del grasso che servirà poi per tostare e per cuocere il riso. E si va a togliere il guanciale. Si prende un cucchiaio del grasso e si versa sopra il guanciale, anche due fate. Tutte le volte dico uno e poi ne faccio due. Nel grasso, quindi in questo grasso che ha ceduto il guanciale, si tosta il riso. Ora fatelo diventare traslucido, considerate ci vorranno un paio di minuti al massimo e poi cominciamo la cottura. La cottura la facciamo partire con della semplice acqua, proprio acqua bollente. In questa fase non coprite di acqua, normalmente si copre e si fa partire la cottura. Mettete un paio di mestoli d'acqua proprio a filo, fate assorbire e poi aggiungiamo il pomodoro. Pomodoro. Un pochino di sale, non tantissimo, è proprio un pochino di sale. Tanto poi correggiamo successivamente. Questo pomodoro è bello denso, quindi aggiungo un altro pochino d'acqua, ma tanto l'acqua comunque servirà perché dobbiamo portare avanti la cottura. Ok? Mi raccomando che ci sia sempre del liquido, deve essere sempre ben umido il riso. Ecco qua. E ora portiamo avanti la cottura per un pochino. A fra poco? Una cosa che non vi avevo detto è di usare il paraschizzi. Usatelo perché ovviamente, come sempre, quando c'è il pomodoro schizza dappertutto. Siamo un pochino più avanti della metà cottura e ci aggiungo una parte del guanciale. Non tantissimo, però voglio che ceda ancora di più, ovviamente, il sapore. Quindi sacrifichiamo la croccantezza, ma chi se ne frega, al sapore. E ora riprendiamo tranquillamente la cottura, mettendo ancora del liquido perché serve per arrivare fino in fondo. Ecco qua. Portiamo avanti la cottura. Bellissimo questo risotto, proprio bello come aspetto, ma ovviamente sono gusti personali. Si assaggia per sentire ovviamente la cottura, che però in genere si riesce a vedere quando è cotto, però al di là di questo, per sentire se è corretto di sale. Buono, ma il sale manca. Eppure mi sembrava averlo messo un pochino prima. No, manca proprio. Fuori dal fuoco. Che bellezza che è. Un po' di pecorino, così, una manciatina di pecorino, si fa mantecare con un po' di pecorino. Non tantissimo, così. È il momento più bello, il momento in cui si va a assaggiare.
ci si mette qualche altro pezzo di guanciale. Ah, questa cosa qui la faccio io perché mi piace avere questa extra croccantezza, ma niente vi vieta di mettere questi pezzettini direttamente nella fase di mantecazione, mantecatura. Boh. Se c'è, ma c'è un girino del grasso, che poi è grasso misto olio, e proprio sul piatto il pecorino, e mettetene a vostro gusto e piacimento. Una girata dell'immancabile pepe, per me è immancabile, Ecco, ora mi sento davvero un re, Mi sento talmente re che per me questo è un assaggio regale. Vado, Meraviglioso. Davvero buonissimo. Lo sapete che questo guanciale croccante da mettere sopra dà uno sprint a questo piatto che è incredibile. Fatelo, perché merita. Alla prossima.